Good morning, cheers from Stockholm. Yesterday was really great. È stato bellissimo il giorno di sera. Ovviamente due concerti, uno alle 4 di pomeriggio, uno alle 8 e mezza, uno meglio dell'altro. Tante emozioni anche in quel di Stoccolma. Una grande dimostrazione di affetto da parte degli amici, delle amiche, dei fratelli e sorelle che ci seguono con tanta passione in ogni angolo d'Europa e del mondo. Bellissimo. Non ho parole per ringraziare tutti dalla crew del Caffè 44, Emma, Victor e tutti i ragazzi, e ognuno dei partecipanti a questi due concerti che ci hanno regalato, ancora una volta, tantissime emozioni. Sono veramente orgoglioso di far parte di questa grande internazionale antifascista famiglia. Ok, è tempo di colazione. Buongiorno! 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 Grazie mille. Grazie per una buona notte e pagina! Norte di giornata, un giorno e po' di justiですi. Due gran paura! Grazie! Grazie a tutti! Grazie a tutti, ragazza, grazie per il nostro ruling. Grazie mille in Stoccolmane Grazie a tutti i nostri amici Emma e Victor Grazie a tutti i nostri amici Grazie a tutti i nostri amici Grazie a tutti Faita per la tua classe, non per la tua gold Give to the people in your imagination Faita per la dignità, non per la gold Everybody needs, everybody loves Oi, cheers from Maimo We are here in town For the last show of this great For lockdown to the world tour Tonight we play Plan B I'm sure it will be a great night Together with the existence Great band from Sweden Cheers guys For the unity against the wars Live For the unity against the bombs Too much people suffer and die Die For the loves and for the lies Everybody needs, everybody loves Everybody wants the sound of evolution Everybody needs, everybody loves Everybody wants the sound of evolution Ready, ready for the show? Ready, ready for the last show Ready, ready Ready Ready, ready Yeah Sì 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 pushing yourself and remember your loser one one two three four долларов always pagos non Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Hola! Eccoci qua! Anche questo tour è andato! Forse... No, forse! Sicuramente Il tour Più intenso dal punto di vista Di emozioni Il tour più... Più sofferto Un sacco di restrizioni Limitazioni Ma... Infinito amore ricevuto Dagli amici che ci hanno seguito Con tanta passione E tanto amore Dato ai nostri amici Che ci hanno seguito con tanta passione Sono veramente uno scambio reciproco Di emozioni Di energia Veramente Sono felicissimo di far parte Di questa grandissima famiglia Los Fastidios Una grande famiglia internazionale Vi voglio bene Tu sei parte di me E' parte di te Grazie Grazie